E' la scala furta, la purca di qua... E' la prima partita era, raga, dai. Prima partita, raga, prima partita... Sette kill, bravissimo. OI, top 10, raga, top 10. Ah, da beh, c'era stasera. Ah, can't you go? OI, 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 OI. La Muyobamba,ikuto. Ah, da beh! OI, oI, oI! WAAAAAAA WAAAAAAA ZARGANFAPA Ma dai, ma c'ho il Matteo che mi ha sbringhellato la Bardighi Come faccio? Ma come faccio? Va bene, bravo lui, dai GG WESP, PARACHIONE WESP, PARACHIONE E stavo togliendo la gente Siamo pronti, siamo pronti ragazzi Siamo pronti, siamo pronti WASSA LA FARAK PUTTAN DELLA PUTTAN SEMPARAFAAAANGAR SEMPARAFAAAANGAR Ho sparato col rocket Avessero distrutto tutto BADOI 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 Prendiamo il Francesco Pio Forrentino Che figo Che figo Che figo 157 Morto Sono un coglione Salah Salah Salafa purka troia ooooh della troion se riuscivo ad andare un salto avanti avrei preso voilà sarei andato sull'albero eh sarei ero la ero la ero la ho fatto un salto sopra il c'eravamo raga c'eravamo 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 aspetta no anima fermo anima ma io ti ma ciullo ma dai ma che cosa ma conti ma io non posso ragazzi mi è venuto a prendere questo andrea dai questo questo qua questo qua ero uno snapazzo raga vai a fare in culo io gialla gialla distrutta distrutta eeeh eeeh e che sembra canza puttata ma sampeaa e che è una sfiga che mi perseguita è una sfiga che mi perseguita dai raga l'avevo squagliato grande jack sparrow l'avevo squagliato dai però cazzo ma dai grande tom grande tom grande grande i money del gianluca mi hanno killato raga ma dai ma dai ma miei eeeh eeh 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 Grazie a tutti.